O Signore del tetto natio ci chiamasti con santa promessa noi siamo corsi all'invito d'un Pio giubilando per l'aspro sentier ma la fronte avvilita e dimessa hanno i servi già valdi e valenti le non far che ludibrio alle genti sieno Cristo i tuoi fidi guerrier o frescaure volanti sui vaghi ruscelletti deprati lombardi fonti eterne purissimi laghi o vigneti indorati dal sol dono in fausto frudele è la mente che vi finge si veri agli sguardi ed al labbro più dura e coccente fa la sabbia d'un arido suol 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 Grazie.